musica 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 Alessandro un'automobile mio un'automobile scassata hai scelto? c'è qualcosa che mi piace non vincere magari me ne fai una campagna senza la musica gliela facciamo fare senza ci siamo? ragazze vaga Alessandra venite qui me lo mandi? me lo mandi? chi canta meglio? tu? abbiamo vinto di gente? 2-2 mamma mia la conoscete? siete i suoi parenti? quindi possiamo votare Liviana terminofono partiamo prima concorrente di questa gara un applauso bellissima con questo look un po' campagnolo un po' contadino ma proprio per questo vincente per ora bello bello eh? faccio una collina ti bevo come un vecchio armoniato la noia d'abandono muoviti un po', muoviti già e quando dormi, non andate che sarà, che sarà che sarà, che sarà per la mia vita, niente lo sa ci ho facciuto un po' e niente e la Roma mi spiegherà che sarà, sarà che, che sarà ciao Valeria, tu sei piaciuto tu non dovevi neanche vieni qua, vieni qua allora ragazzi, questa qua è venuta a fare la spesa l'abbiamo buttata in mezzo e canta, canta in un certo modo la sua interpretazione si è piaciuta era un po' detennante ma volutamente tu vuoi dare questa idea di una che canta sotto la doccia dai, voto 5, 3 5, 3 totale 16 7, riparate, riparate perché non ci tira la nostra 5, 5, 3 abbiamo detto alza 5 totale 16 Liviana 16 accomodati perché potresti vincere aspetta complimenti Liviana non scappare senti Alessandra, chi abbiamo come seconda concorrente? vaiuto allora, secondo concorrente andiamo a consultare la nostra lista abbiamo Emanuele che si canta una bellissima cazzone degli altri su le mani, dai su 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 vai bello questa qua ragazzi si, io lo ti da so I may dock my mind si come to an end parlo a novella look at me now si will I ever hurt you out but it's time to lose control control there's a buyer reveal my club bello just what I knew and I'm scared that we what I'm on and I don't get it oh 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 yeah mama mia mi tra đi mamma mia mamma mia come canta don't go again just what I miss you what I'm trying to pare true raise the battery call me why why did I ever let you go la parola dice Sara è gara, quindi non emozioniamoci perché adesso ti votano, siamo entrati in arrivo della compagnia, la giovane Sara con un look da lei stessa è creato, stima loro i camperos e questo è il giacchettone di maglia con una sorta di mantinger che viene fuori qua, qua sta tenendo la parte, mi piace anche il look dei capelli scelto da lei, non hai parenti, non sono tuoi parenti così, signora lei non la conosce, neanche tu la conosci, tu non la conosci, tu e me, quindi il regolamento è salvo, iscrivetevi, non abbiate paura, se sapete cantare, voi quattro, scusatevi, venite tutti sempre le ruote antiche, tu vieni a cantare, tu, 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 voi quattro non cantate? Sara partiamo, ricchi e poveri, la giovanissima Sara qui a massa, qui a massa, Maremonti, Maremonti, Maremonti? Sì, Maremonti, Maremonti, Mich Gamma, suda questo, non lacro? super super! Super super… Sì, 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 wow.. Bene! Perché ci amo, ecco la volatissima, siete sensibili, ma non sono contenti, senza fiato, vai! Sempre l'amore non c'è, basta un solo al canzone, nel palazzo, nel palazzo, nel palazzo di te. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS Autore dei sorrisi Autore dei sorrisi